I wanna be a mortal, like a god in the sky I wanna be a silk flower, like I'm never gonna die Questa è una flash opening, ya! Pacchetti, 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 pacchetti Apriamo quest, che non sa cosa è dentro Adesso vediamo subito, ya, beffetto Faffanculo va, che cazzo Apriamo pacchetti Che è sta roba, ah Questo piccolo scatolino, eh, piccolo scatolino Bello piccolo scatolino, e questo è molto bello, piccolo scatolino, molto bello, ya, ya, perfetto eh E adesso schiaccio qua No, non trovo cosa, con cosa apro io Con questa Quello era quasi il mio dito, eh L'ho quasi tagliato il dito, cazzo Piccolo pacchetto, molto bello, perfetto eh Che va dentro, eh Che va sopra, eh, perfetto, eh Che bello, che bello, che bello, eh Che va, che va, che va, che va Che va, che va, che va Non frega un cazzo, nessuno, ya Noi adesso apri altro pacchetto Cosa dentro c'è qui, non so io, eh Apri il pacchetto Togli il foglietto Ed è arrivato materiali, eh Abbiamo preso viti quattro per cinquanta, eh Che è perfetto per fare buchi, butta tutto dentro, eh Qui ho preso anche quattro per setici Anche per questo, metti dentro il buco e tu tappa il buco, eh Abbiamo preso due altro Quante ho preso io, ah, tu sì, perfetto, perfetto Poi ho preso piccole, piccole cose qua, no Tu vedi, questo Questo serve solo per fare, mettere, così, contro muro, no Tu metti questo, poi sopra metti altre cosino, no Ecco, bravo, cazzo, tu hai capito Io avrei preso dieci, venti, trenta, quaranta Che questo serve solo per mettere dentro cose, dentro in cose per trenino, no Tu ricorda, vero, tempo fa parlato io di questo Io ho poi preso anche piccola sega, perché con mano io non ci fa da solo, cinque uditi non basta più E poi niente, neanche regalino ai piccoli impastarti, eh Porco cazzo Che in realtà questa io compro per taglialegno, anche se c'è scritto sopra secca di metallo, eh No, ci frega, cazzo, ne prende legno Detto questo, io metto che va a materialo, ya, perfetto, eh, perfetto Molto bello questo, sembrano piccoli gradi di caporale, eh, gradi di caporale questo Tutto molto fico, eh E metto che va a viti, che va a viti, eh, e metto che va a viti Molto spettacolo, eh, lo vedi tutti qua in prossimo video Ciao, belle, ciao, ciao Poi dimenticavo, eh, tutto questo progetto, eh, tutto per quello che riguarda mia piccola zona di... Eh, sì, noi si va tutti al buio zona di perfezione, là, eh Noi adesso andiamo fuori a vedere quanta neve essere arrivata Tanta, tanta Adesso io faccio vedere voi, eh Un momento Guarda quanta neve Guarda quanta bella neve arrivata Cazzo Stia ancora nevicando adesso Loro fanno, vedi, loro fanno strada, no? Loro fanno strada e buttano tutto il mio garage Lui, vedi, fatto aperto, lui ha fatto tutto, ho fatto fare Non ha fatto lui, io invece tutto merda, sempre il mio garage Questo è molto bello Sì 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 Sì